...venire, ma inizia tante altre. Ai miei amici auguro tanta, tanta buona fortuna e molto ci è successo. E a voi, grazie di tutto, vi voglio bene. E' molto speciale per noi. ...di sentimenti siniscolosi. Florezza, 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 florezza. Da un lato, la tristezza di terminare Violetta. Da l'altro, la felicità di iniziare un nuovo progetto. Terminare non significa dimenticare. Violetta sarà sempre del mio cuore. ... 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